Nelli occhi porta la mia donna amore, perché si fa gentil ciò che la mira, ovella passa ognom ver lei si gira, e cui saluta fa tremarlo core. Sì che bassando il viso tutto smore, ed ogni suo difetto a loro sospira, fugge dinanzi a lei, superbia ed ira, aiutatemi donne farle onore. Ogni dolcezza, ogni pensiero umile, nasce nel core a chi parlarla sente, onde è laudato chi prima la vide, quel che la par quando un poco sorride, non si può dicer né tenere a mente, sì è nuovo miracolo e gentile. Grazie.